La ringrazio per l'onore che ha voluto concederci oggi con la sua presenza. Una visita attesa che rivela, evidenzia ancora una volta l'attenzione che lei pone nei confronti della nostra città, delle sue istituzioni, di chi lavora per farle funzionare. Il caldo saluto del sindaco Orsoni al cardinale Scola in Consiglio Comunale sancisce un momento importante nella storia di Cafarsetti, la prima volta, in epoca recente, della visita di un patriarca nella sede politica dell'amministrazione cittadina. Una visita cominciata con l'arrivo al pontile del municipio di Scola e dei suoi collaboratori, accolti dallo stesso Orsoni e dal presidente del Consiglio Comunale Roberto Turetta. Dopo il saluto del picchetto d'onore della Polizia Municipale, il sindaco ed il patriarca si sono trattenuti in colloquio privato per alcuni minuti. Si è arrivati poi al momento istituzionale della visita, con Scola accolto nell'aula di Cafarsetti dagli assessori e dai consiglieri comunali, dai massimi dirigenti del comune, nonché da una delegazione dei dipendenti comunali. Il compito di aprire la seduta è toccato al presidente Turetta, a cui è seguito l'intervento di saluto a nome dei dipendenti del direttore generale Marco Agostini. La parola è quindi passata al sindaco Orsoni, che ha voluto in primis ricordare i compiti e gli obiettivi generali che chi amministra deve sempre cercare di perseguire. La responsabilità che ci siamo assunti è quella di rappresentare quotidianamente l'immagine stessa della politica che arriva alla gente, quella delle idee, del confronto, del dialogo e dell'accoglienza. Quella buona politica fatta di competenza e merito che sobriamente e con serietà rappresenta la parte più nobile del nostro lavoro, del nostro vivere in comunità, indipendentemente anche dal colore politico. Impegni che diventano ancora più grandi, ha sottolineato il sindaco, quando si tratta di decidere su problemi di grande importanza per la qualità della nostra vita futura, dalla riconversione di Porto Marghera al riassetto urbano del Lido, dall'attivazione del tram alle trasformazioni in atto nel centro di Mestre. Sono temi che devono avere la massima attenzione e raccogliere il massimo consenso e la massima condivisione nella popolazione. Stiamo decidendo dell'evoluzione profonda del nostro territorio e della nostra città. Sono convinto che Venezia non può perdere questa grande e irripetibile occasione. I cittadini ci chiedono di decidere, di farlo velocemente e di assumerci le responsabilità delle scelte che dovranno tendere a migliorare la qualità di vita di tutti. A rendere ancora più pesanti queste scelte la difficile situazione economica che tutti siamo chiamati a fronteggiare. Le nostre famiglie si trovano quotidianamente a lottare con il problema della disoccupazione e in questa situazione il Comune di Venezia si trova a dover combattere con lo spettro dei tagli al proprio bilancio. Il nostro compito dell'amministrazione tutta, è quello di impedire che nessuno rimanga indietro, sia lasciato solo. Qui, e certamente mi sento di parlare a nome di tutti, di tutto il Consiglio anche, di tutta l'amministrazione, assicureremo alla fine la qualità dei servizi sociali. Temi che sono stati poi toccati nel suo discorso anche dal patriarca. Un intervento ad ampio respiro che è spaziato da un'analisi del momento che stiamo vivendo, sia in ambito morale che materiale, ai rapporti e alla collaborazione che devono esistere tra il mondo politico e quello religioso, senza nemmeno dimenticare un bilancio della visita pastorale giunto ormai agli sgoccioli, in cui il patriarca ha avuto modo di conoscere non solo in terraferma ma anche in centro storico una città viva e pulsante. Mi sento di smentire l'affermazione che circola troppo spesso che l'evidente crisi demografica della città lagunare coincida con una crisi della città, invece è una provocazione a ripensare in termini innovativi questa città che deve essere policentrica e nello stesso tempo una, e questo è un grande lavoro che l'amministrazione comunale deve fare. È indiscutibile che Venezia non ha solo un grande presente, Venezia, quando dico Venezia dico tutta Venezia, non solo la Venezia lagunare, ma ha soprattutto un grande futuro. Società civile e mondo religioso, quindi un rapporto di collaborazione, ma nell'ambito dei rispettivi ruoli. Certamente, questo è diventato molto chiaro ed è assolutamente indispensabile nel contesto di una società plurale come la nostra, in cui
ci sono sempre di più uomini di altre fedi, uomini di altre credenze, ci sono sempre di più persone che dicono di non credere, di non poter credere, di non dover credere. Quindi il punto è renderci conto di una cosa, e cioè che una simile società non domanda di neutralizzare le visioni del mondo e quindi neanche la visione religiosa, al contrario. Quindi distinzione rigorosa di ambiti, rispetto di tutti, ma anche libertà di proposta e di proposta pubblica sugli aspetti fondamentali per quanto riguarda la Chiesa della vita degli uomini e della società. La visita si è poi conclusa con la consegna al Patriarca di un dono, un presepio in vetro realizzato dal maestro Pino Signoretto. A ricordare a Sua Eminenza questo evento eccezionale per noi. Grazie.